Ambrosini Buono il colpo di tacco di Pirlo, Cacà prova a liberare il destro, Cacà Parte il tiro, rete Grazie al gol, Cacà, il Milan è in vantaggio E se lui ha due metri diventa devastante Qui se li è presi, se li ha guadagnati, ma è stato bravo mi pare Ambrosini No, Pirlo, scusa, con un colpo di tacco Ha servito col tempo giusto Lui si è spostato poco poco la palla sulla destra E poi a giro di taglio ha beccato il portiere Ambrosini E' scattato Cacà, palla per lui, Cacà, difende quello in attacco di Serkan Cacà si accentra, Cacà straordinario Cacà a Putausat, Cacà in aria Cacà, Cacà parte il tiro Rete, rete, rete Che gol, Cacà, esplode San Siro Questo non mi sembra di esagerare se dico che è un gol alla Maradona Cioè ha fatto tutto da solo Grande Ambrosini a metà campo Ma poi questo ragazzo ha preso sul tempo quattro difensori del Federbacher E poi ha infilato il portiere sotto la pancia Davvero, guarda qui col tempo giusto Dribbla l'ultimo giocatore E poi ha anche la forza di calciare bene Davvero, tanto di cappellano